Ciao a tutti, non diciamo nulla della mia barba e dei miei capelli perché sembro un riccio, ma volevo salutare tutta la gente che sta guardando il video di Pamplona, bella raga, e volevo anche dire una cosa che sta sfuggendo un po' di mano, cioè il faccione alle nostre spalle nel video di Pamplona è un'opera di JB Rock, che saluto. Ciao JB Rock! E non è invece salutandonio, che comunque saluto, salutandonio, ecco, bella raga.